Chi mi segue su Instagram e Facebook avrà sicuramente visto sia il progetto realizzato in Fusion 360 sia la stampa di questo manufatto, che non è altro che essere una guida per incastri a pettine. Ho deciso di realizzare questa guida per andare a implementare, migliorando il mio jig per gli incastri a pettine. Se ti sei perso il video te lo metto tra le schede oppure in descrizione. Lo scopo di questa dima è andare a migliorare il progetto realizzato la volta scorsa sulla dima per gli incastri a pettine. Ho già provveduto a rimuovere le vecchie dita che andranno ad essere sostituite da una replica di questa guida realizzata su questa tavoletta di multistrato di pioppo da 18 mm. Lo scopo di replicare questa guida su questa tavoletta è di impedire che questa guida con il tempo possa andare a deteriorarsi. Nel caso in cui questa guida con il tempo si deteriori, è possibile sempre realizzarne una nuova partendo da questo progetto. Dopo aver squadrato la tavoletta di multistrato di pioppo da 18 mm, provvederemo adesso a fissare la dima su questa tavoletta stessa con del nastro di biadesivo, in modo da renderlo il più possibile stabile. Successivamente andremo a montare il rifilatore con questa fresa a copiare e andremo a intagliare i contorni. Dopo aver utilizzato la fresa a copiare per andare a replicare la dima su questa tavoletta di multistrato di pioppo da 18 mm, alla fine ho utilizzato anche il traforo per andare a squadrare incavi, in quanto con la fresa a copiare si erano create delle curve. A questo punto non mi resta altro che andare a posizionare la guida sulla dima e praticamente la prima parte del lavoro è completa. A questo punto non resta altro che fare un test di funzionamento per vedere se la riproduzione della dima sia stata realizzata a opera d'arte. Allora, iniziamo a dire che questo tipo di dima è predisposta per essere posizionata su questo tipo di banco. Innanzitutto andremo a far coincidere la battuta dove è segnato lato A in corrispondenza con il bordo del banco da lavoro. Una volta che abbiamo provveduto a fissare in maniera perpendicolare la dima con il banco da lavoro, la bloccheremo con dei morsetti. Una volta che avremo provveduto a fissare la dima sul banco da lavoro in modo ben saldo, andremo a prendere la tavoletta A in corrispondenza al lato A e la andiamo a fissare in maniera salda sulla superficie, in modo da far combaciare uno dei due lati con la battuta. A questo punto prenderemo un semplice morsetto e la andiamo a fissare in maniera permanente. Userò un altro morsetto per fissare la base della tavoletta stessa, in modo
che non si vada a mutare durante l'utilizzo della fresatrice. A questo punto, una volta che ho fissato la tavoletta A sul lato A della dima per poter fresare gli incastri a pettine, prendo la tavoletta B e la vado a posizionare sui pettini in modo da andare a regolare la profondità di taglio della fresatrice. Una volta che ho stabilito la profondità di taglio della fresatrice, posso iniziare a fresare la prima tavoletta. Quindi a questo punto tavoletta B, lato B, la vado a fissare con i morsetti. Morsetto superiore e morsetto inferiore. Dopo aver visto con la tavoletta A e con la tavoletta B come andarla a sistemare sul jig per poterle fresare in comodità, ho fatto diversi test e questo è il risultato finale. Come possiamo vedere, combaciano perfettamente. Siamo giunti alla fine di questo video, che aveva come argomento l'upgrade del jig utilizzando una dima ottenuta con la stampa 3D. Mi piacerebbe sapere cosa ne pensi nei commenti di questo upgrade e di questo tipo di sistema di incrocio per unire delle tavole di legno. Siamo giunti ai saluti finali. Non mi resta che ringraziarti per la visione di questo video, un bel like è cosa gradita, se ti fa piacere condividilo con i tuoi contatti, se non ti sei iscritto ti invito a farlo e a spuntare la campanellina sulla diciture tutte in modo da ricevere gli aggiornamenti per le future uscite dei prossimi video, che comunque ti ricordo sono programmati ogni venerdì alle ore 21. Bene, non mi resta che rinviarti a venerdì prossimo per il nuovo progetto, ringraziarti per la visione di questo video, augurarti un buon fine settimana e a venerdì prossimo con un nuovo progetto. Ciao!